La stoccata di Del Conte al 79esimo regala il successo al Sulmona nel confronto con il Villa 2015, che in classifica viene sorpassato proprio dagli ovidiani. Mister Lorè si affida in avanti al trio composto da Gizzi e Aquilio sugli esterni, con Palombizio al centro. A metà campo agiscono Lorenzetti, Ranauro e Del Conte, mentre in difesa Valente e Trozzo formano la coppia centrale con Capitan Di Bacco e il più giovane in campo Federico ai lati del pacchetto arretrato. Dall'altra parte Leone presenta un Villa dal tridente avanzato più teorico che reale. D'Ancona risulterà infatti troppo isolato in avanti, stando all'abbassamento dei laterali di Domizio e Rapino, con gli ospiti che badano più a contenere che a offendere. Minuto di raccoglimento in memoria di Davide Astori, l'ex capitano della Fiorentina, scomparso 7 giorni fa. Parte bene il Sulmona, Lorenzetti innesca Aquilio che una volta in area trova la risposta di piede da parte del numero 1 ospite, chiamato in causa al nono sulla punizione di Gizzi e salvato poi dal palo sul successivo tentativo di Aquilio. I padroni di casa ci provano ancora con un colpo di testa di Ranauro deviato in calcio d'angolo, sugli sviluppi del quale è di nuovo Ranauro a riprovarci senza avere fortuna. Alla mezz'ora Gizzi si libera e invita di nuovo Ranauro alla deviazione aerea, ma per il gol c'è ancora tempo da attendere. Il Sulmona abbassa ritmo e intensità, gli errori nel fraseggio si fanno frequenti dall'una e dall'altra parte. Dopo un indiscusso predominio il Sulmona si fa trovare scoperto, provvidenziale Vicenzo in chiusura su D'Ancona. Subito dopo è Aquilio a non sfruttare una buona opportunità per rompere l'equilibrio che resta tale anche quando sull'altro fronte Rapino ricama e D'Ancona insacca in rete ma in posizione irregolare. Nella ripresa lo spartito tattico non varia, gli ospiti agiscono in ripartenza ma Di Domizio non trova nessuno dei suoi pronto alla deviazione in rete. Subito dopo non va meglio a Gizzi, spina nel fianco della difesa francavillese che resta ancora in piedi. Il Villa si fa vedere con una conclusione di Domizio sugli sviluppi di un corner di Vatavu. Il primo cambio del match vede l'ingresso di Pizzola per Lorenzetti al 60esimo. Pochi minuti dopo Leone richiama prima Casati e poi l'infortunato Ferri, sostituiti rispettivamente da Nannarone e da Mario. Nel Sulmona invece Coletti rileva Aquilio con i Peligni che esercitano un predominio territoriale ancora senza risultati concreti quando Palombizio perde l'attimo sul cross di Gizzi. Il Sulmona spinge e al 79esimo trova il gol sulla botta di Del Conte. La difesa ospite prova a salvarsi ma il pallone finisce in rete per l'1-0 di Marca Peligna. Subito dopo il gol liberato subentra a Rapino nel Villa. Il vantaggio libera il Sulmona a livello mentale. Coletti impegna Gian Giacomo e Palombizio si fa trovare pronto ma in posizione irregolare per la seconda assistente di linea. Il Villa ci prova dalla distanza ma il siluro di D'Ancona non inquadra la porta di Vicenzo. Nel finale il Sulmona passa alla difesa a 5 con l'ingresso di Baggi per l'applaudito Gizzi. Gli ovidiani si mantengono in avanti, Pizzola è l'ultimo a provarci direttamente su punizione e dopo oltre 5 minuti di recupero arriva il triplice fischio finale del signor Mario Leone della sezione di Avezzano. Sulmona batte Villa 1-0, un successo che vale il quinto posto per la squadra di Sergio Lorè. Successo doveva essere e successo è stato, dovevate riscattare il pesante KO di domenica scorsa, lo avete fatto oggi contro il Villa, sorpasso in classifica, anche se forse non servirà in termini playoff, però l'importante è portare avanti questa annata in maniera degna anche per riconoscere l'impegno societario nel portare avanti questa stagione. Ma assolutamente sì, io già nelle interviste precedenti avevo detto che proveremo in tutti i modi a fare il massimo. Noi di sicuro non portiamo a termine il campionato tanto per portarlo, facciamo il massimo, ci crediamo fino alla fine, finché la matematica non ci condanna. Finché la matematica non condanna, oggi allora 3 punti che in questa ottica, in questa linea possono essere anche importanti per voi. Avete impattato bene questa partita, dopo 9 minuti c'è stato anche il palo di Aquilio, ci avete provato, però poi siete andati smarrendo progressivamente quella continuità di manovra. Ma io devo dire che sostanzialmente sono soddisfatto dell'atteggiamento più che altro psicologico dei ragazzi. Non era facile riprendere mentalmente questa squadra, piano piano stiamo facendo dei passi in avanti e cerchiamo di continuare così, cerchiamo di fare il meglio e alla fine tiriamo le somme.
Mister, se si fosse giocato a Raiano su un sintetico piuttosto che al Pallozzi avremmo visto un'altra partita, secondo lei? Probabilmente sì, però abbiamo il dovere morale di onorare questo campo, sia per la città, sia per la società, che per chi ci dà una mano. Abbiamo visto un Sulmona che nel corso della partita ha cambiato anche pelle, sia quando si trattava di trovare, di cercare e trovare il gol del vantaggio, ma anche quando c'era da difendere. Avete concluso la partita anche con 5 difensori, senza badare a Fronzoli, senza andare per Fronzoli, insomma quello che contava era vincere oggi. A questo punto del campionato il risultato riveste un obiettivo primario, è inutile che ci nascondiamo, per carità. Proviamo comunque a fare gioco, cerchiamo di proporre il miglior calcio possibile, ma poi alla fine quando vinci 1-0 e ti servono i 3 punti cerchiamo di prenderli col coltello tra i denti. Si è più contenti sicuramente. Purtroppo è così, c'è niente da fare. E allora si ricomincerà in settimana a lavorare per preparare la prossima gara, poi ci sarà anche la sosta per il torneo delle regioni e lì bisognerà lavorare bene su chi rimarrà in sede anche. Oggi abbiamo preparato questa partita in modo perfetto, perché comunque lavorare dopo 8 allenamenti, noi siamo andati a Casalbordino dopo 8 allenamenti fatti, purtroppo non era stato proprio possibile provare delle situazioni di gioco, di campo. È chiaro che adesso, avendo più tempo, posso chiedere anche qualcosa in più ai ragazzi che oggi sono stati veramente fantastici, hanno onorato e stanno onorando questo campionato in un modo eccellente. Al di là del profilo tattico, come ha trovato la squadra sotto il punto di vista atletico? Punto di vista atletico c'è da lavorare, cerchiamo di fare il possibile. Voglio sottolineare il fatto che comunque se andiamo a fare 2 conti rispetto all'inizio del campionato, scusate, rispetto alle partite, se andiamo a giocare a figurine, oggi abbiamo 4 punti in più, che non sono da poco. All'andata questa squadra ci ha fatto 3 gol, oggi è venuta qua e abbiamo vinto la partita, credo con una predominanza territoriale indiscutibile. Va bene così, continuiamo su questa strada. Insomma, lei guarda al futuro con ottimismo. Io guardo al futuro cercando di lavorare, guardo al futuro, la proiezione futura è solo lavorativa, il resto sono chiacchiere, non ci servono. Mister Leone, una sconfitta per il suo Villa 2015 qui a Sulmona, siete stati sorpassati in classifica, ma al di là di questo aspetto prettamente numerico vogliamo un po' soffermarci sulla prestazione. Abbiamo visto un Villa 2015 che ha improntato una gara prevalentemente in fase di contenimento, si è battuto come un leone d'Ancona lì davanti, ma ci è sembrato un po' troppo isolato oggi. Mi permetto di non essere d'accordo, forse nell'atteggiamento siamo stati un po' rinunciatari perché comunque eravamo in campo con 3 attaccanti di ruolo, quindi non è questo il problema è che abbiamo approcciato male la partita anche soprattutto per quanto riguarda le condizioni del terreno di gioco, non ci siamo adattati al terreno di gioco che comunque penalizza, penso, ma non lo devo dire io, questo non è nessuna scusante perché comunque ti devi adattare su tutte le superfici. Non siamo stati bravi a farlo, non siamo una squadra così fisica come il Sulmona e quindi un po' abbiamo sofferto. Però onestamente era una partita sullo 0-0 perché il Sulmona alla fine ha meritato come predominio territoriale, però grandi parate del mio portiere, non mi ricordo se non qualche calcio d'angolo eccetera. Quindi era una partita che si stava incanalando su uno 0-0, questo è stato un episodio dove abbiamo fatto un errore madornale che abbiamo preso gol su un fallo laterale, eravamo messi male e dobbiamo stare più attenti. A complicare le cose per voi è stato anche l'infortunio del capitano Ferri che l'ha costretta a un cambio forzato. Ma abbiamo avuto diversi problemi in settimana perché abbiamo recuperato 3 ragazzi e alla fine chi per influenza, chi per infortuni e quindi oggi abbiamo fatto fatica. Un'ora sul Sulmone che è stato bravo, ripeto, certe partite devi vincere anche col cuore, con la cattiveria, con la determinazione. Oggi il Sulmone è stato più bravo di noi in questo e l'ha vinta. Per quanto riguarda dei contenuti tecnici, onestamente oggi si è visto poco perché il campo, ripeto, non permetteva questo. Però al di là di tutto io voglio lodare la mia squadra per l'impegno profuso. Faccio complimenti al Sulmona per aver raggiunto il risultato. Per quanto riguarda il sorpasso in classifica o meno, penso che né noi né Sulmona ci facciamo tanto perché comunque la distanza dalla seconda è tantissima, possiamo adesso toglierci qualche soddisfazione così, però penso che per il quinto posto, a meno che di grossi sconvolgimenti sopra, è difficile che qualcuno possa rientrare.
Insomma, sarà anche difficile tenere alti gli stimoli in queste ultime 5 giornate, diciamo. Ma no, gli stimoli ci sono sempre perché comunque mancano 5 giornate, manca tantissimo, mancano 2 mesi alla fine del campionato perché adesso ci sarà una pausa subito dopo la partita di domenica di 15 giorni, quindi no, ci sta. Però sai, giocare, noi eravamo venuti a Sulmona per poter vincere questa partita e per poi sperare di fare altro, vincendo ci mettiamo a 12 punti dalla quinta, sai, puoi provare. Non è stato così, ripeto. Ero più soddisfatto, ero più contento di perdere una partita dopo averla giocata su un campo accettabile, questo sì, sarà per la prossima volta.